Non voglio usare i soliti palori per dire di sta terra so' co' a dire e manco pur essendo scialacore parlare di tramonte, darbi e sere. Voglio capire solo si sta terra voli a scippare a rarica do male, che sempre chi la punch si la ferra, ci sugo sangue e poi ci sto calale. Voglio capire si due stime frate, voglio affrontare lo problema anch'ino o voglio solo sangue, sciate, sciate, ristanno uniferente di continuo. Voglio capire si due sacrifici, di tanti, chi morero per giustizia, non fuori tanto vento, con le fici, luttavo, comminto contro ogni malizia. Se non volemo più un altro capace, un altro pizzo lungo, tutti insieme, avemo a basta, non ne piace. Perché non sopportamo con i spreme, lo sangue che ne scurre in tali vini, per fare ancora sangue. Se priamo, può darsi che si scioglie nei catene, pavire la libertà che meritamo, per dare sta Sicilia ai nostri figli libera e luscia. danno, si può dire, di liberdizzi chiave, che su Gigi e poi dell'Iramonte, d'Arbe e Sire.